worship them anymore. Long black clouds coming down. I feel I'm knocking at the door. Buonasera a tutti, siamo con Roberto Grattoni, che è uno degli artefici della serata e anche degli eventi che si stanno susseguendo qui a Mestre, di rock degli anni 70, il meglio rock degli anni 70, diciamo. Vuoi illustrare agli amici che ci vedono quali sono le tue aspettative e anche il tipo di iniziative che semmai... Ma guarda, allora avevo messo via la chitarra nel 77, messa sopra l'armadio dove non vai più a prenderla perché non mi interessava più, e i miei vecchi commilitoni del gruppo mi hanno convinto a tirarla giù. Ho dovuto pulirla con lo Chantecler perché non veniva pulita neanche con la varechina, e ho ripreso in mano la chitarra e con molto interesse. Strano, perché quando si abbandona una cosa, il poter suonare in posti come questo è la nostra aspirazione, non per denaro o altro, ma per il prestigio, per la possibilità di esibirci in mezzo degli amici, a gente che ti ascolta, perché noi eravamo abituati a suonare per far ballare la gente. È ben diverso che fare uno spettacolo e quindi suonare della musica con il gusto nostro, e speriamo che sia anche il gusto che incontri i favori del pubblico, insomma. E speriamo che questa iniziativa continui nel tempo. Parlerò in comune anche per vedere se esistono degli spazi, delle possibilità per continuare ad andare avanti, e perché no, io penso che sia tutto di guadagnato anche per la cittadinanza, per i politici che si faranno fregio di questo. Vorrei che tu dicessi due parole su quello che è stata la contaminazione della musica tra i vari sound che ci sono stati in quegli anni, che si sono messi assieme. Prima hai suonato Clapton è blues portato alla rock, e quindi le contaminazioni sono sempre stata una ricchezza. Ma lì chi più ne aveva più ne metteva, perché da quando sono venute fuori queste sonorità strane di queste chitarre elettriche in distorsioni, con amplificatori, con volumi alti, con muro di suono che investiva la gente, mescolato con lo psichedelico, con Hendrix che faceva andare in visibilio, ma poi c'erano tanti complessi bravi anche, adesso ce ne sono tantissimi bravi, ma esecutori, e quelle emozioni che provavamo quella volta noi, che rimanevamo attoniti a sentire questo genere, questo modo di porre la musica, era veramente notevole. Contaminazioni, si è passati attraverso questa escalation dai Beatles, i Rolling Stones, e dopo Hendrix, Jeff Beck, gli Yardbirds, Cream, i Deep Purple, e chi più ne ha più ne metta. È stato un periodo notevolissimo. Questo periodo sta ritornando perché vediamo che i giovani vanno in cerca dei vecchi per poter suonare questa roba. Possiamo dire una cosa, da quanto si è potuto vedere e soprattutto sentire, il tempo non avrà mai il nostro cuore. Per la musica in modo particolare. Poi quelle sensazioni che avevamo quella volta, il modo di stare sul palco, il modo di, come posso dire, di entrare in sintonia con la gente, di fare spettacolo, l'adrenalina che hai, ma non adrenalina da battito cardiaco impazzito, da paura, anzi da voglia di comunicare, voglia di trasmettere, voglia di fare delle cose che sai che la gente davanti ti sta apprezzando, vai in sintonia, e se tu guardi la pelle vedi qualche volta la pelle d'oca da quelli che ti stanno sentendo, e questa è una cosa bella che succede non spesso, però qualche volta succede, e a noi di questa generazione che non conosciamo la musica ma che suoniamo come così, in questo modo qua, ci è capitato di provare tante volte.
secondo te, con i tempi che ci sono oggi, i giovani nella musica riescono a ritrovare questo tipo di stimolo oppure cosa? No, io sto vedendo, stiamo andando in diverse sale prova, c'è anche gente che sa suonare bene e anche sicuramente non competo con certi giovani come capacità tecnica di suonare, ma la sensazione che abbiamo noi quando suoniamo, loro vanno in cerca di provarla, di capirla. Siamo richiesti, siamo gettonati, una volta tanto i vecchi ne hanno richiesti, insomma. E quindi io penso che ci sia un ritorno di questo tipo di musica proprio per le sensazioni che riesce a creare, ma giustamente, come dici tu, si presta meglio in posti all'aperto dove i grandi volumi di musica possono trovare libero sfogo, perché qui ci si basa molto sull'effetto del muro di suono che viene avanti, perché altrimenti suonare questa musica in camera, diciamo, di sicuro non ha la stessa sensazione. Dal Candiani un saluto a tutti e alla prossima.